Per questo appuntamento incredibile Per questo appuntamento incredibile Per questo appuntamento incredibile Per questo appuntamento incredibile Voi all'inizio dello show siete come di solito gli altri pubblici alla fine Aha, na początku byliście tacy Jak zazwyczaj na końcu koncertu Siete molto calorosi e questo calore arriva No, non ho portato la sfera di cristallo No, non ho portato la sfera di solito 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 E quanti siete? Ehm... Ilai stasme... Ecco... Quasi... Ah, sono quasi... No, no, no... Occo, 188 Pantrubbio? Pantrubbio, d'acqua? Sì, più o meno mille persone Mille? Sì, sì Pantrubbio, non ho portato la sfera di solito Pantrubbio, non ho portato la sfera di solito Quasi se ne va portato la sfera di solito Si, bravo Sì, bravo Spero cosa che avevo questa scatare No, non ho portato la sfera di solito Io mi sostanzo di solito Adam per noi Il secondo me lo si può portato Spero che potevi insieme alla sfera di solito E dicono di solito Spero che mi si trasmi Dopo il solito Adolico Lascia di solito Atolico I Bona che mi sapono Inolico programmi di surcare più ai video però parli bene polacco sì peccato Adamo non perdere la possibilità perché tu arrivi da Censakova che lei mi invitare sì, lo so, ieri due volte siamo andati non presento e noi siamo arrivati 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 posso essere il tuo Albano? ma tieni, magari per le occhiali no, no, è sempre vero Albano aveva ragione dicendo che lei ha occhi della labbra ah, che ruba l'anima no, io non mi permetterei mai no, no, ma ruba l'anima sì, è vero no vediamo adesso, che Albano miau rację io ho ereditati da mio padre sì, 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 molto simile sì, sì, molto simile non mi dai a chiocco a voi? se non dai l'alco sì, adesso incomincio subito questo è buono è la birra che birra è? questa è il piatto tutto il male sì, in locale ieri sera ho eseggiato una birra polacca ma il sapone? questo è il sapone vogliono dire che mi devo lavare stanno cercando di insinuare se non è la birra a ieri sera qual è la birra? arrivederci ecco nelle tessie la birra è buona la birra è Grazie a tutti. Si può, si può. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Piotrek, rupo! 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 Proszę, nie chodźcie po te! Proszę, przepraszam! Ale to jest mi nieco! Jest to wielka fan! Tak! Interesant! Adam chodź! Adam chodź! Adam chodź! Adam chodź! Słuchaj! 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 Proszę, przepuścić tutaj do znowu! Słuchaj! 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 Nie wiem, nie wiem, jak to zrobić! Nie wiem, jak to zrobić! Słuchaj! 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 Dzięki! Dzięki! Grazie a tutti. Grazie a tutti.